ciclo le reliquie del tempo come in languide volute si dipanano di sole e la certezza della mia condanna si inchioda al ritornar delle stagioni tutte le attendo con un'ansia eguale perché mi resti il segno d'una vita ma alla fine di ognuna mi rovinano opere e gridi ed è di nuovo travaglio aldo perché dici ed è di nuovo travaglio perché la condizione umana e travaglio e fatica evolutiva e trascendimento tu pensi di avere altre incarnazioni altre incarnazioni sì ma non umane e dove nei mondi superiori all'umano dove si incarnano i nostri fratelli dello spazio grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti